gennaio, visto che oggi è il 1° febbraio, quindi è perfetto. Com'è andato questo gennaio, ragazzi? Io non posso lamentarmi di gennaio, è andato bene. Oh, finalmente una cosa così. 1-0. Vai, vediamo come è andato in giro. Sentiamo anche le altre ragazze. Anche il nostro benissimo. Porca miseria. Non benissimo, ma veramente. Siamo tutti pieno di estetica base. Tanta estetica base, male. Anche per me è andato meglio del previsto, grazie ai vostri consigli. Fortunatamente molto al di sopra delle aspettative. Meglio del gennaio 22, ma meno bene rispetto alla media dei mesi soliti. Meglio di dicembre. Male di dicembre che è andato male. Visto l'aumento di tutto, la gente sicuramente ha speso meno, ma mi aspettavo peggio. Quindi ci sono delle aspettative di cacca-pupù, e viste le aspettative, anche se è andato un po', poteva andare meglio, benone, abbiamo tante tecnologie, a Verona va bene, ma comunque prevalenza di estetica base, perché non riesco a leggere la chat, non lo so. Forse da telefono. Sarà da telefono. Forse perché da telefono e non la trovo. Allora, ragazzi, di conseguenza, se gennaio leggo, insomma, cose positive, io rivoluzionerei il programma. Cioè, se gennaio è andato bene, dico, allora parliamo di altre cose. Cambiamo. Allora, la domanda è, se è tutto a posto, qual è l'aspettativa? Di cosa parliamo? Cioè, tu stasera hai deciso di partecipare perché? Cosa ti aspetti da noi? Sì, ora ce n'è 2 o 3 che lavorano con noi e scrivono è andata bene, brave. È vero. Le infiltrate abbiamo. Bravo. Va bene. Allora, Nevia, parto da te mentre aspetto altre domande. Voglio incrementare in che senso? Cioè, cosa vuoi incrementare? Alessandra vuole conoscerci, ok, allora ascolterà. Per ridurre le ore di lavoro, ok. Vorrei lavorare meno e guadagnare di più, perfetto. Nel frattempo, Nevia, per favore, la risposta tua è importante. Io do del tour tutte, ragazze, tanto sono io il più vecchio, scusatemi, mi deformalizzo. La mia è una realtà nuova, aperta solo un anno, vorrei più clienti fidelizzate. Ok, voglio anch'io conoscervi, grazie. I clienti dicono ci sentiamo a febbraio perché gennaio è stato un mese di spesa e di risparmio. Nevia, mi occupo di extension ciglia e make-up. Non sono estetista, però voglio guadagnare di più, lavorando meno ore, ecco. Che non facciamo semplicemente servizi base. Su come puntare su una qualità di servizi più elevata e remunerativa, possibilmente elaborando proposte intense come percorsi della copertura annuale. Lavorare meno, guadagnare di più. Vabbè, mi pare che ci sia un plebiscito. Quindi il conoscere strategie di marketing per aumentare i costi senza far scappare le clienti. Io ho un nail center, ho una clientela mirata, perciò ne voglio di più. Sto per aprire, sono qua per conoscervi, lavorando con estetica, non di base. Sì, vabbè, quindi dai, il plebiscito è abbastanza chiaro, direi, Anna, no? Allora, ragazzi, bene, mi sembra tutto abbastanza chiaro. Facciamo così. Il problema, cominciamo a eliminare un po' di roba dalla strada. Qualcuno ha detto, non mi ricordo chi ha detto, io vorrei strategie di marketing. Jessica. Io conosco un po' di Jessiche. Posso chiederti anche il cognome, tu che Jessica sei, per capire se è una delle Jessiche che ci segue di solito, di Jessica che ci segue di solito, ci conosce. Jessica ha scritto, io vorrei conoscere strategie di marketing per implementare, eccetera, eccetera, eccetera. Io vorrei anche, facciamo che sfato un mito. No, Schina, piacere, niente. Allora se è un'altra Jessica non ci conosciamo. Voglio sfatare un mito. c'è anche l'altra. Ecco dove sei. Ora ti riconosco. Bene. Bene. No, ma vedi, estetica crisalide, ora ho capito. Ecco, io cercavo questa, Jessica, però oggi non so sotto quale forma si era iscritta. Ora, io vorrei sfatare un mito, il mito delle strategie di marketing a tutti i costi. Perché negli ultimi 2 anni, dal Covid in poi,
chiunque, da chi fa marketing, a chi vende apparecchiature, a chi vende prodotti, ai nostri pseudo concorrenti hanno messo in testa alle estetiste che devono fare marketing, e solo marketing. E quindi abbiamo là fuori un'orda di estetiste che provano a fare marketing senza averlo studiato, ma lavorando su qualche informazione un po' generica e superficiale che gira, e anche malfatta. E di conseguenza ci sono sempre più estetiste che si scordano di fare le estetiste e provano a fare marketing. Il problema è che se fai marketing, come lo vediamo fare, con promozioni, open day, prepagati con scontistica fortissima, o lead generation in modalità Groupon, perché io la lead generation che vedo fare in giro, sì, avvieni trattamento scontato 50%. Che vuoi che il cliente si avvicini? Si avvicina un cliente scroccone che vuole spendere meno, che vuole comprare risparmiando, e sarà dura svilupparlo e farlo diventare un cliente fedele per tutto l'anno, come ha scritto, come ha chiesto Marielle, scusa la pronuncia, chiedo scusa, perché è difficile costruire una proposta strutturata nel tempo con un cliente scroccone. Può capitare su 10 clienti che uno sia alla ricerca consapevole di risolvere un problema estetico forte e rimane dentro, ma gli altri saranno clienti che ti fanno perdere tempo e entrando con lo sconto ti fanno perdere soldi. Quindi ragazzi, io ora darò una grande delusione dicendo che, per favore, se vuoi far funzionare il tuo centro estetico, non ripartire dal marketing, ma riparti da due aspetti importanti. Primo, ricordati che sei un estetista e le persone comprano competenza. Pensa che oggi nel mondo chi funziona, a parte Amazon, a parte prodotti di basso livello, a parte i prodotti a poco prezzo, chi funziona veramente non è chi fa un ottimo marketing, ma chi ha un'ottima reputazione in giro. Quindi la moda, auto di lusso, cioè una categoria che ha una forte reputazione. Quindi fai in modo di fare marketing, sì, ma non marketing per vendere, non marketing per fare offerte, promozioni o prostituzione economica, con tutto il rispetto per il mondo femminile, ma fai marketing per costruire un nuovo nome e una nuova reputazione della tua professione e della tua figura professionale. Quindi io mi riguardo tutti i messaggi. Che marketing devi fare? Guardo un po' di cose che sono state scritte. Allora, si sente, buonasera, ci sono un sacco di messaggi, ma perché voglio essere specifico. Meglio Alessandra, visto l'aumento, ha speso meno, no, non è questa la parte. Ok. Teitiana, ragazzi, chiedo scusa se sbaglio i nomi di battesimo, che odio, ma abbiamo tante tecnologie. Bene, fai un marketing dove nutri, racconti, spieghi al cliente l'importanza di usare una determinata tecnologia per risolvere un problema. Costruisci la tua reputazione come esperto di tecnologia. E se la tua domanda è: devo fare una vendita? No, devi solo costruire una relazione, non vendere. Non vendere. Oggi quel cliente che sta là fuori, quel mercato che sta là fuori, non ha bisogno che tu venga, basta che tu venda, basta che tu lo informi. Lui sa, lei sa se tu sei la persona giusta dalla quale comprare. Oggi si vende non vendendo, oggi si vende nutrendo, oggi si vende spiegando. Ancora, Marielle, ma comunque prevalenza di estetica base. Quindi, nel caso tuo, cosa vuoi fare? Come vuoi sviluppare il centro estetico? Per cosa vuoi essere riconosciuta là fuori? Perché sei una specialista sei un'esperta e fai un marketing di nutrimento sui problemi che tu risolvi. O fai un marketing di nutrimento, è che voglio dire 1000 cose e mi impappino. Pensiero va troppo veloce. Sì, perché fai un marketing di nutrimento nel quale spieghi e racconti come altri tuoi clienti hanno risolto questo problema. Ok? E nutri, spiega, aumenta la tua
reputazione ai loro occhi, fai capire che sei un'esperta, fai venire voglia loro di pagarti cara, di pagarti, spendere cifre importanti. Fai sì che si parli di te come di una pasticceria dove fanno un dolce meraviglioso e le persone sono disposte a pagarlo qualsiasi cifra. Io faccio un esempio, qui a me c'è un posto che si chiama il Re del Cappuccino, le persone fanno chilometri per andare a prendere il cappuccino da lui. Cosa fa di particolare? Un po' di schiuma. Però Guarda il Re del Davide, Cappuccino, no, ma la reputazione. a questo proposito ero lunedì, vabbè, a Milano e mi hanno raccontato, ora non so il nome, di uno chef nei pressi della Scala, quindi se c'è forse qualche milanese in ascolto mi sa dire che Cracco. ma No, io non non sono credo. milanese, ma c'è Cracco che è Ma capito, in secondo me galleria. non era lui, se non me lo sarei ricordata, che Beh, si sta praticamente proponendo una pasta in bianco, perché di una pasta in bianco si tratta, tutta rivisitata, tutta strafiga apparentemente, e la mette a dei prezzi fuori dalla grazia di Dio e la gente fa la fila per mangiare quello e prenota mesi in anticipo. Ora, se si può fare questo, perché non si può fare in estetica? Certo che si può fare in estetica. Sabrina, le clienti dicono ci sentiamo a febbraio perché gennaio è stato un mese di spese e di risparmio. Spese? Gennaio non ci sono spese. Non si paga le tasse, non si paga nulla. Spese vuol dire che è andata a fare gli aperitivi. È preferito darli a loro invece che darli a te. E la domanda è perché? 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 Nevia, extension ciglia, fai vedere, parla di te, racconta perché è importante fare l'extension ciglia. Quale problema risolve? Un problema estetico? Un problema di disagio personale per magari quelle donne che hanno, si Problemi. vergognano, capito? Problemi di salute? Parla, racconta, oppure sviluppa altre competenze sui trattamenti? Trattamenti ad alto valore aggiunto? Viso, corpo, vuoi risolvere un problema estetico preciso? Nutri, nutri, nutri. Alessandra, per non fare servizi estetica base, fino ad oggi gli hanno detto che vai dall'estetista per depilarti e vanno a fare estetica base, finché le estetiste non comunicheranno che sanno fare qualcosa di diverso. E si dichiareranno specialiste di qualcosa di diverso. E quindi ho risposto anche a Mariele. Poi, ancora, lavorare meno e guadagnare di più è legato a questo, è legato al valore dei servizi che fai e dei trattamenti che proponi, perché se li proponi tu e sono differenti dagli altri, non verrai valutata sul prezzo, ma verrai valutata sui risultati che dai. Ma una ceretta, nell'ignoranza del cliente, una vale l'altra. Poi noi, che siamo dentro il mondo estetico, sappiamo che una ceretta una non vale l'altra. E se usi dei sistemi di epilazione particolari, e perché non tutte le estetiste fanno ceretta, mani, piedi nella stessa maniera. Ma purtroppo quelli sono servizi su quali, non essendoci una comunicazione, vengono considerati tutti nella stessa maniera, di basso livello. Quindi si lavora sul prezzo. Linda, nail center, uguale, io ti posso fare, c'è Laura stasera in linea, no? Laura Fecchio, non credo, Laura Ho Gallo. visto che c'è una Laura, ma non Sono so un po' se di è la... lauree, non so se è la Ah, vita nostra. infatti. Però Laura nostra, voglio dire, è arrivata come centro nails, ora nails l'ha levato e fa tutto, cioè fa anche quello, ma è conosciuta soprattutto per altre cose. Ma lei ha comunicato e lei ne studia e ne inventa una nuova. Arcaseli, non so come si può, sto per aprire. Prima di aprire comunica qualcosa di differente, se non che tu sarai valutata sul prezzo e sulla servizio estetica base. Ok? Alessia, prodotti cosmetici, è uguale il principio. Bisogna nutrire la tua reputazione di affidati a me perché io so qual è il prodotto cosmetico giusto per te, eccetera, eccetera, eccetera. Sicuramente il buon vecchio passaparola cioè, funziona ovunque e sta tornando perché le persone, dopo tutta la pandemia e gli acquisti online, stanno tornando ad acquistare di persona. Quindi è fondamentale
fondamentale far parlare di sé e abbiamo questo acceleratore. Questo acceleratore si chiama social. Questo acceleratore si chiama social. Sì, è vero che Scracco è vicino al Duomo, perché è nella galleria, ma la galleria è quella che collega la Scala Vicino alla Scala. al Duomo, per questo ho detto così. Sì, sì. Capito? Marielle, io non ho parlato di essere tecnica. Chi l'ha detto di essere tecnica? Allora, quindi, sottolineo, via l'estetichese dalla tua vita. Quindi, l'informazione si fa sulle parole base, sulle conoscenze della cliente. Si parla il linguaggio della cliente. Io parlo il tuo linguaggio. Io fra un po' ti dirò di fare un'altra cosa di management aziendale, ma non ti parlerò a livello finanziario come ti parla il commercialista. Ti parlerò, come si dice dalle mie parti, pane e cipolla, per avere un linguaggio che sia potabile, comprensibile. Capito? Il discorso su offrire servizi complessi, costosi, continuità, frequenza, questa roba qui non è questa la reputazione. La reputazione è problema estetico, soluzione. La reputazione è hai queste buone abitudini, chi non ha queste buone abitudini rischia di parlare alle persone dei pericoli, di cosa rischia se fa, se non fa, di perché deve fare, di come scegliere la professionista giusta alla quale rivolgersi. È questo costruire la reputazione. Tu compri un capo di lusso perché sai che è qualità e fascino, eleganza. Perché compri Armani? Perché Armani è eleganza. Quindi la reputazione è, se vuoi essere elegante, compra Armani. La tua reputazione è, se vuoi risolvere i tuoi problemi di acne, compra estetica Acne KO. Sto dicendo così, un nome a caso. Attenzione, poi la reputazione è attaccare magari i prodotti che vengono usati senza senso, attaccare la dermatologa che ti fa andare in farmacia a comprare prodotti che non sa neanche come vanno usati, eccetera, eccetera, eccetera. È parlare, far sapere che sai, ma usando un linguaggio semplice.